quando in anticipo sul tuo stupore verranno a chiederti del nostro amore a quella gente consumata nel farsi dar retta un amore così lungo tu non darglielo in fretta non spalancare le labbra un ingorgo di parole le tue labbra così frenate nelle fantasie dell'amore dopo l'amore così sicure a rifugiarsi nei sempre nell'ipocrisia dei mai non sono riuscito a cambiarti non mi hai cambiato lo sai e dietro ai microfoni porteranno uno specchio per farti più bella e pensarmi già vecchio tu regalagli un trucco che con me non portavi e loro si stupiranno che tu non mi bastavi digli pure che il potere io l'ho scagliato dalle mani dove l'amore non era adulto e ti lasciavo i graffi sui seni per ritornare dopo l'amore alle carezze dell'amore era facile ormai non sei riuscito a cambiarti non ti ho cambiata lo sai digli che i tuoi occhi me li hanno ridati sempre come fiori regalati a maggio e restituiti in novembre i tuoi occhi come vuoti a rendere per chi ti ha dato lavoro i tuoi occhi assunti da tre anni i tuoi occhi per loro ormai buoni per satacciare spiagge con la scusa del corallo per buttarsi in un cinema con una pietra al collo e troppo stanchi per non vergognarsi di confessarlo nei miei proprio identici ai tuoi sono riusciti a cambiarci ci sono riusciti lo sai ma senza che gli altri ne sappiano niente dimmi senza un programma dimmi come ci si sente continuerai ad ammirarti tanto da volerti portare al dito farai l'amore per amore o per avercelo garantito andrai a vivere con alice che si fa il whisky distillando fiori o con un casa nova che ti promette di presentarti ai genitori resterai più semplicemente dove un attimo vale un altro senza chiederti come mai continuerai a farti scegliere o finalmente sceglierai